Penso che i mercatini intorno a Piazza Ferreto siano una cosa positiva, perché fanno girare la gente anche intorno a Piazza Ferreto, non soltanto in Piazza Ferreto. Intorno non c'era più niente, nessuno girava, nessuno vedeva. Com'è stato il test del Ponte dell'Immacolata? È andata bene? Sì, bel serale, diciamo, sai, poi ognuno ha i propri clienti, eccetera. Noi lavoriamo molto con gli uffici, per cui gli uffici a pranzo invece sono chiusi, però la sera la gente c'era più movimento, quindi diciamo che le cose si compensano, insomma, ecco, va bene così. Bello quest'anno, se ne sono dati da fare, anche molti banchi, tante cose diverse, proprio bello. Le piace che i mercatini siano stati decentrati un po' attorno a Piazza Ferreto? Direi di sì, così la gente cammina, non prende freddo, poi entra al negozio, fa una spesuccia, sì, direi proprio di sì, hanno fatto una bella cosa quest'anno. Mi piace come è stata arredata la piazza, molto e anche libera, e che le bancarelle siano di là, così si frequenta tutta la città. Come luci è perfetta la piazza, bellissima proprio, suggestiva. Certo, è bello, soprattutto le luminarie mi hanno colpito proprio per l'effetto così, la neve, sembra che la neve scenda, sì. Senta, e le bancherelle che sono state un po' decentrate, un po' tutta mestra, le piace l'idea? Sì, mi piace l'idea, sì, perché un po' era troppo concentrato tutto in Piazza Ferretto. Invece adesso, avendo coinvolto anche un po' fuori, diciamo, bello. Visto che sono aumentate le bancherelle, le hanno distribuite un po' in tutta la città, mi piace l'idea? Sì, non è male, così una persona può farsi più giri e così visita anche la città. Sono anche stato molto felice che quest'anno abbiano messo tutte le luci, insomma invoglia la gente ad andare, sì. Come è stata addobbata? Sì, bella. Meglio rispetto agli anni scorsi? Sì, molto bello. Sì, mi piace, è la prima volta che sono qui perché siamo Erasmus e mi piace. A me è piaciuto molto. Rispetto all'anno scorso meglio? Sì, più luci. A me è piaciuto. Bancherelle decentrate, no? Anche quelle. Meglio, molto meglio, fa meno mercato diremo, un po' più bello. Hanno finalmente cercato di valorizzare un po' il centro di Mestre che negli ultimi anni era stato abbastanza abbandonato. Mi sembra che diciamo, la gente si muova, mi sembra di capire che c'è un pochino diciamo, di allegria. Certamente il Natale a Mestre quest'anno rispetto per esempio all'anno scorso è decisamente più bello. Bisogna sicuramente ringraziare il nostro grande sindaco Brugnaro che ha fatto delle cose sicuramente di grosso impegno, in questo momento che anche le casse comunali non sono floridissime. Bisogna dirgli veramente...